San Dracar Parto da Roma e proseguirò per New York domani stesso C'è bisogno di dirti che da questo momento incomincia la mia attesa Io non ho nessuna domanda da farti Ti lascio perché so che hai bisogno di essere sola Il passato è stato sempre per me motivo di scelta per il futuro Voglio a Dio che la tua scelta ti riporti da me Arrivederci amore mio Entri Ciao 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 Ciao